Beh, grazie all'applauso prima, mi penso che ognuno si offendesse, a parte che tu me la lì con te tan lunga, ma a Tireng finché parlo proprio bene la lingua, ne io per pochi, né? Adesso a parte tutto. E mai senti i nostri quando ci parlano in italiano? Oh, bastalo. Sì, perché a Tireng se pensare una frase fa, oh, bastalo. Veng, dei sti ceti che è un disastro, sti ceti, delle volte la colpa è un po' dei nonno, perché i nonno, quando stampa insieme ai nonno, mandaci i ragazzi in campagna che ci mostriamo noi a parlarcelo. Ci mostriamo noi a parlarcelo. E ne io così davanti, no? Si vede che è tedesca, cosa che è? Dice neanche una parola, parla neanche niente, a mancare a mandare al controspionaggio. Sembra una testa di cuoio. Beh, comunque, a parte ti due che ci va in campagna col nonno, poi arriva a scuola, il nonno ci chiama al bambino, ci dice così: senti un po', bambino, me che va a scuola? O poi vai, nonno, sai capire? Allora ti giusto io, domani portaci un pitto alla maestra, già sti pitto catalano con il guinzaglio, no? Sti pitto, perché il pitto così che poi tira in caretta, eh? 3 o 4 pitto il città è già dottore. Già dottore. Allora, il suo studio, già il paese, il nonno ci ha aiutato, sente proprio queste telefonate così genuine, perché la dialettica rimane. Però, con che ti parlo? Cosa ci dice? Stia male un ginocchio. Ci venga un altro dito che ce l'ho raggio che in coglio non posso. Hai capito? Dall'altra parte è una madama che ci ha studiato anche lei nel paese, ma pronto, dottore, venga subito che il mio bambino è sghigliato su una ploglia di Portogallo. Oh, sono le groglie di noci, le ploglie di Portogalli. I causi nelle valle. Oh già. Ti do un causo. Beh, adesso a parte tutto, no? Le avrei una canzone. Questo dottorino dal paese, questo dottorino del paese così, si è imbarcato, che parlava più o meno piemontese, lo parlava male, si è imbarcato, diciamo, di una ragazza di Torino che ci parlava solo italiano. Gli scriveva una lettera di protesta che si intitola "Ho tambussato alla tua porta e non hai aprito mai". Bussato alla tua porta, non hai aprito mai, neanche una volta hai risponduto e mi lasciasti, tu lo sai, dalla disperazione io oravo sol per te, non sai quanto ho soffrito, su credi a me, bugiardi anche ciamporni a conti vale tutti lì, tu sorti con un altro ma hai schienato lì per lì, mi tratti come fosti un siemo chissà chi. Non sai quanto ho soffrito la notte lì. Lascia quel malengo e torna insieme a me. Non fare la gaseppia che lui non fa per te. È uno slavairone, bianca buono di amar. È un tipo un po' ruslento e perciò lascialo andar. Ma che ti ho fatto, tu non mi sciai più. Tu non ricordi neanche sortavamo io e tu. Adesso fai la ciornia, fai finta di non sentir. Son mezzo sbacalito, mi sento un po' morir. Il campo nella pauta dalla disperazione. Tu mi chiamavi cicci, io ero il tuo bombon. So neanche più fiorare e a dir la verità. Ma vadlo piantagliao, ti saluto e dico ciao. Sia quel valengo e torna insieme a me, non fare la gaseppia che lui non fa per te, è uno slavairone, neanche buono di amar, è un tipo un po' ruslento e perciò lascialo andar. Tu sei una bambina, non mi ricordi più, non fare la cretina, son qui fioro per tu. Tu non ricordi neanche, io ero io per te, lascia quel tortolone e torna a me. Ma che ti ho fatto, tu non puoi dimenticare, ho venduto anche il gatto per poterti poi comprare l'appartamento al mare ed ora fai così, quando torna piantagliao e mi avesi la per